Aspettiamo, a sto qui non ti vieste è l'ora di Yuga. E l'ora Lampara. Perché è l'ora di Zabianton. Allez, Yuga insieme. Salute a tutti, felice di ritrovare in via Stele Mula Yuga insieme stasera, come tutte le sere a 6:30 a i Sapientoni. Accogliamo le nostre squadre di stasera, squadra arte e musica, Puletti Sciacamanà, sì, Francesco, Lorenzo, salute. Salute. Come andiamo? Vabbè. Allora, due parole, nella squadra arte e musica, mi si pare che siete tutti musicanti, no? Tutti. Cantatore. Cantatore. Allora, Musicante, cantatore, musicante. due parole nella squadra allora. La squadra di amici. Voilà. E dove sono gli strumenti, no? Gli strumenti No, che no, Non è la chitarra, no, non no. mica portare. Sì, Ecco. mi ha detto mica portare, se no lei ha portato lo strumento. Boh, aspetteremo poi un live allora lì. Ah, live, guardiamo live. E ti la Yuga stasera contro la squadra che è ultata. Pumonti, salute. Patrick, Cece. Bon, vi conosciamo in di Sapientoni, ben intesi. Donc, tra amici ben. Io siamo amici, cantatori, scrittori, musicanti e cerchiamo di promuovere giustamente il canto, la lingua, pumontinca in particolare. Giusto appunto, per la promozione di lingua, tra altre cose, potete dire due parole non ciò che voi fate in propria, per esempio, o in sarte. No? Fate grazie ai cosi. Io parlavo, Pumonte è piuttosto un accolto, non è mica un gruppo, ci troviamo così come da veni per avere un po' da fare insieme. C'è Patrick François che ha già una generazione che ci dà un po' di puntate d'aiuto, ma in quanto a c'è so poco presso. Non so quanti anni che lo conosco, cantarino di Longandà. Si occupa di edizioni di noi e pubblica un livello pochi da fare in corso, poi si occupa di noi di scontri Maria Leandri. Dove ci si ritrovano scrittori, cantatori e gente per fare conferenze in temi vari, dunque un momento di cultura passi piaggi che per disgrazia a certi volti mancano. Ma posso dire che è una bella manifestazione, Puletti Sciacamanà. E continuate da Sciacamanà, mi Sapientone a me, Patrizia, Catacega, salute. Buonasera a tutti. Allez, Mula Yuga Raffica. Conoscete a Raffica, forse? Ci le rispondi il più presto possibile, a un'epoca di domande. Pigliate non tu funzo e rispondete bene così pigliate 20 punti. Martio Funzo. Martio Ave, ma cominciamo mica. Il primo che tutto s'accende, è lui che risponde. C'è mica sicuro lo partire. E me la vede allora. Ascoltate la prima domanda. Cerchiamo un uomo di stastronauta francese che ha battuto in missione in 2017 e ha fatto centinaia di ritratti messi in linea. Come si chiama? L'astronauta francese. L'ho visto, ma a casata. Tutto il mondo l'ha visto, eh? Armstrong. Come? Armstrong, in un 2017. No, allora, Armstrong. Allora, per i musicanti, Luis, quelli che sono agli Nel è quello che ha messo il piede nella luna, il primo, che era in 1969. Di musicante è nella luna. Quest'anno era Thomas Pesquet. Qui l'altro Armstrong, ciò che l'ha preso, ha visto i stelle. Ma c'è qualche sia con le scia? No. No? Una volta dita casata io, ma così prima di memoria lo conosci, No, non mi è venuta lì. Un'altra domanda. Avversario svizzero di SCB in mezza finale di Coppa di l'UEFA in 1978. Grasshopper, Zurich. Via diabè dunque un funzo, eh? Ah, sì. Ah, ça va. Les Grasshoppers de Zurich risposta a Ma c'è mica vero?
Marcia mica lei la fa. Marcia mica un gol. Oui, No. Confusione col polo. Sapete ciò che la vuole dire les grasshoppers? Sauterelle. Le sauterelle. Beirut è la capacità di che paese? Oh, via abbiamo funzo, c'è. Di che paese? Libano. Libano, sì. Non ci sono trappole, Raffica. Vi inquietate mica, da viene più tardi. Dopo a chi festa religiosa, si aspetta a rinfriscata. È più forte. Hanno picchiato i primi, mi dite? Santa Maria Assunta. Santa Maria, risposta buona, lì. 15 la Ma quest'anno è venuta bella più tardi, eh? Yeah, de urte si aspetta, è un bene mica, un bene mica, rinfrescata. Ma le urte d'abitudine, bene. C'était le point réchauffement climatique. Chi parola in detta un loco di produzione di a più grande parte di film di cinema indiani. Mumbai. No, Bollywood. Bollywood. Di Bollywood. Bombay. Infatti ha detto Bombay. Bombay perché Bollywood è facile. Com'era la questione? In che luogo? No. No, mais c'est bon, c'était Bollywood. Dunque, allora, te 80 punti, siete in testa e siete giusto in daretto anche 0 punti. Dio fungi. No, a zogo, Dio fungi. Ha trafficato c'è Un'amica più guida un po' meno. Faux contact, allez, giochiamo a varia via. Varia via. Devo essere... All'infuori, allez, a varia via, una domanda, 3 possibilità di rispondere, vi rispondete bene, pigliate 20 punti, vi sbagliate, vi cacciamo 20 punti e regaliamo l'altra squadra. Prima domanda, un cowboy. Mi hanno detto di spicciarmi, mi spiccio, eh? Allora, ascoltate bene, non c'è mica bisogno di picchiare un tuffo, dunque, eh? Come sono chiamati gli abitanti di Letia, tra? I litiaci, i litilighi o i litiesi? I littiesi. I litiesi, gli abitanti di Letia, risposta buona. Letia San Rocco o Letia San Martino? Stessa roba, lì basta. No, perché si litigano di lui. Hai ragione. Stavo che San Martino. I chiameremo, come ti hai detto, litichesi. Litichesi. Michi lucchesi. Poi siete vicino qua, sapete? Bon, questa qui, allez, c'est difficile, mi si pare. Fra sti tre santi, qual è associato alla produzione di quelli che viaggiano tra? San Cristovano, San Biagio o San Pancrazio? San Brancadio. San Cristoforo. San Cristoforo. Che vuol dire quello che porta a Cristo etimologicamente, eh? È detta. Sarà. In tutti i casi San Cristovano era un gigante che infatti ha lasciato correre le servadio e che accompagnava i viaggiatori che erano in pericolo, spesso li vedeva varcare un fiume scadinato e simbolizzato così. Ecco, bon. Vi interessa bene lo sport o no? Poco. Tutti i sport? Tutti. Sì, bene. Vale. Allora, chi nuita abarisce in regole di NBA, National Basketball Association, in l'anno 1979, parliamo di basket, eh? Ne ho ancora due io. C'è una Dunque, una novità che apparisce, ma qual è essa? Allora, di o sportello a 3 punti è prolungazione o a pubblicità non te magliette. Nel 79. 3 punti c'erano vicino. Una novità che apparisce non nelle regole, eh? Di NBA. Panier à 3 points, prolongation, publicité sur les maillots. Ma quanta pubblicità lì? Parlate di pubblicità. A tutto azzardo? Si può dire perché gli piacciono il commercio, agli americani, ma no, sono le regole di sportello a 3 punti. Lo sportello a 3 punti che ha permesso di vedere entre le squadre altri giocatori che non erano più tamantoni, ma forse più che più lestri. D'altronde abbiamo una squadra, no? Non più buone qui, Uno
all'astro i metti. Noi passiamo sotto all'angolo. Un mini basket. A mezzo all'angolo. Allora, parliamo di un personaggio, nato, di Noiseti c'è? Dolmetto. Nato in Sartè in un 1288, fu storiano e autore di cronache corse, storia dall'origine sino al XIV secolo. Allora, era Monsignore Agostino Giustiniani, Marco Antonio Gecaldi o Giovanni della Grossa? Sono stato su bravo Giovanni. Giovanni della Grossa. In due asetti c'è? So di lui e un po' di Bonifacio per via di mamma. E così chi ha risposto è buona. Ecco. Giovanni della Grossa è so croniche famose, non ta gursiga. A sto livello qui, dopo aver via, se ti stata a 0 punti per ora, vuoi fare qualcosa? Vi abbiamo cacciati i punti quando devi sbagliare. Richiesiamo voi. E 140 punti siete in testa per ora, Ali. Ma e la giocava a trappola. A trappola, domande preparate dai nostri candidati. Bon, poi c'è una bella vostra trappola. Bon, se li rispondono i beppi, gli hanno 40 punti, eh. Bon, se li si sbagli, Ma conosci la risposta già? Sì. Allora, attenti. Ma sono su Tanacci. Ma tanto conoscono mica. Conoscete Lupino? Sappiamo un dudè. No, allora, in Lupino, come chiamano l'ascensore, l'ascenseur? L'etensella. Appoggiando un altro rotolo. A Vaccio chissà qui avevi un decennio, di sicuro risposta vuota. Ma dopo c'è di noi quella lì, non so più quale che aveva detto. Io Coco, chiama l'ascenseur, ascenseur. Avec le doigt, à fort fort. Bon. Ah, au moins ci siamo fatto una risata lì. Boh. Sono su Tanacci, l'avete capito? Ha visto la risposta che stenzava il gol, stenzava, c'è. Di chissà qui, non è a Zoya la domanda. Di sicuro che Cascadueo, C'è una fiducia qui, oh. l'hanno scritta Boh, avete capito chi sono di Uruglione o di Sartè, eh? Dunque, tra sti 3 paesi, qual è il più vecchio? Tra... Ah, ti vado una proposta lì. Sartè, Olmeto o Propia? O più vecchio di 3 paesi? Sartè, Olmeto e Propia. Sartè. E io ho risposto come voi. E come voi mi sono sbagliato. Ah. Propia. Propia. Ouais, domandata a c'è. Io ho scritto dunque i vestiti del III secolo, paleocristiano, in Propia, qualche anno fa, in cui tombe da gente, hanno trovato anche l'ossi, i salmi della gente, e c'era un porto che aveva il quartiere da Piana, e nei 70 hanno trovato la costruzione di un immobile, hanno trovato i moli, i vecchi petri di moli del porto romano del III secolo. E l'hanno messo in valore? No, hanno interrato tutto e hanno fatto... Promozione immobiliare. La cappella paleocristiana è diventato un elemento di decoro di una residenza. E ci pisciano i iagari. Che peccato. Che peccato. Non fa ogni mica logico questo. No. Tutto ciò che li mettono in alleria, guaglione. Boh, se Bobuletti vi lascio discorsi, allora, riultare più tardi, per continuare. per continuare. E Sartè 15esimo, mi pare.
Un interessante, ma il risultato di su io però no. Sì, No. Siamo qui Sappiamo State tranquilli, punti. il parrita. Armstrong. Strong. Non dico nulla, ma so in testa. Voilà. So in testa. Armstrong. Ma pure ti piglia 6 punti a un cusciapo a capo. E poi un sciapo a capo di stasera cerchiamo un loco conosciuto ben inteso e in Corsica. In Corsica. E dunque con 4 indizi potete trovarlo. Ma se lo trovate al primo indizio, pigliate 60 punti. E poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Per trovare sul loco primo indizio con Patrizia. So uno dei più belli testimoni di cultura tradizionale dell'isola. Ma in de me si parlano tutte le lingue. Boh. Aspetta, finisco. In de me si parlano tutte le lingue che vengono a bere da un mondo usano. Da gente che vengono a bere da un mondo usano. E che volete dire dunque, c'è? A queste isole e lingue a realtà a Bonifacio. Bonifazio. Ci sono i Si sono lui. sbagliate, lei non è mica Bonifazio. Un altro indizio per 50 punti. Si ne scritto e detto assai a nome a me, ma è Giampaolo Boletti e Cantopolo Corso che mi hanno fatto il più bello omaggio in 1977. Ah, vera. Piccia. Non sono le cante. Sono le cante. Saona. Saona. L'Ancora di Misericordia. No. No. Perché vengono a visitare gli stranieri. Allora, in de me, non si aspetta mica un risanto per fare un gamin di groge, domanda de burra Benoît Paul Vord e a sua squadra ciò che gli hanno pensato. Qualcuno come Benoît Paul Vord E chi... Hai capito l'indizio, Pas glop. No? Pas glop. Quando te la trovate, te la dit. Ah, mais oui, bien sûr. Pas glop, pas glop. Yeah, Benoît Paul Vord è Boh. giocatore L'ultimo indizio per 30 punti e sono sicuro che ti la trova. Da Calinzana a Conca, o viceversa o viceversa. Viceversa. Non ci vuole mica pensare che sono una spassigliata di salute. Anche se certi mettono 32 ore per fare 180 km. Parliamo di L'Alta Strada. Gervin. l'Alta Strada. L'Alta Strada, risposta a uno. La strada. Giampaolo Boletti. Una giumica lì cerchiamo un paese. Cerchiamo un loco. E un loco abbastanza maggiore di 180 km. L'Alta Strada cantata dunque da Giampaolo Boletti. 13.000 metri denivellato positivo, dunque l'alta strada è un ciasumi di sicuro per tutti quelli che vengono a spassigliare, tutti i sportivi o i turisti di noi, ma di noi un luogo in memoria dove i nostri pastori ci hanno campato, hanno allevato le bestiame, e ne trova sempre un boghi, meno gettando, ma è proprio un bello diasso e c'è stato un film, Les Randonneurs, e per questo che parlavamo di Benoît Paul Vord. Benoît Paul Vord. Ecco, 50 punti, bravi! Ma i nostri sapientoni di stasera, avete capito, sono quelli della squadra di Pumonti, bravi, allez, regali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso alta oggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario Fnac Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Lo spuntino per domani è pronto. La ringraziavi, dai giocare con noi e voltarete con piacere, ne sono sicuro, e ringrazio torno il pubblico di stasera e ben intesa messa Sapientona. Patrizia. Buonasera, grazie. Venite a giocare con noi, sapientoni.tv o nostra pagina Facebook, vi aspettiamo. Da qui una stundetta l'informazione non ta via, Stelle, noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao!